E' un maschio? Un maschio! Abbiamo un figlio, Catherine. Un bellissimo e sano bambino. Oh, James. Ce l'abbiamo fatta. Un figlio. Il nostro splendido bambino. Hai un futuro davanti, figliolo. Lo so di sicuro. Guardati, guardati. Ciao. Sono tuo papà, cucciolo. Papà! Ti servirà un nome, vero? Tua madre e io abbiamo parlato molto. Che ne dici se... È un bel nome, no? Ti sta a pennello. Sembra che abbiano finito la proiezione genetica. Vediamo come sarai da grande. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.